Ciao a tutti, ben arrivati a questo nuovissimo video, come sempre Ogni giorno nuova avventura, solo ieri hanno aperto nuova avventura Comunque ho uscito la canzone di Bello Figo Come vi ho detto oggi sono senza cappello Perché non parlerò tanto Di Bello Figo Gur non c'è tanto da parlare I suoi testi prima che escono tu già sai Cosa dirà nelle sue canzoni Quindi cominciamo subito Volevo dire che il canale sta crescendo Quindi vi ringrazio tutti i vostri supporti E non mi va di parlare tanto Bello Figo Come back Come back Come back Come back violento Dopo quarantena Beh, cosa mi piace Cazzo Billy, Conte ha ancora allungato la quarantena? Cazzo qua Si tromba a fatiche? Cazzo io mangio anche a fatiche Io però l'anno scorso ho fatto Ibiza Rimini Lo farei più chi vuole tempo Sapete che l'introduzione di Bello Figo È questa Cioè non c'è tanto da parlare L'introduzione di Bello Figo Sono sempre questi Andiamo avanti Sta quarantena Un po' di party perché questa volta non ho Mangio fatiche Dai vediamo Il video Il video Il video mi piace Il video mi piace Ah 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 maia dai a feia Tutti sanno che appena finisce la quarantena Un comeback violento Un comeback violento Ah un comeback violento Dura tre minuti Cazzo Io che non voglio parlare tanto in questo video Un comeback violento Un comeback Lo becci Andrò a spendermi l'euro da Gucci Solo per miei piedi Andrò a scoparmi tutte qui Ma non vi Se ascoltate bene la base Non mi sembra una base di una canzone americana Però non mi viene in mente Però mi sembra davvero già sentita questa base Sinceramente In attesa di scoparmi Lo bezzo, bezzo Carne di rambo quando mangio In estate giro in cabrio Vero negro cazzo lungo La mia figa bianca ha quello grosso Prima di corona ero abituato a fare festa Ma ora questa quarantena Buona parte che è fuori tempo Ho cercato di imitare Blueface Oppure non so io Mettiamoci l'occhiale Perché questo video è fantastico Io sto guardando il video che ha fatto bene In 3D Non so come ha fatto Però il video è bello Io appena ho sentito questa canzone Dio dai cazzo Il testo Come back violento Padre di scopare Padre dei suoi soldi Che ha una palla di Gucci E' come se avessi scritto io il testo E' bella dai Che sono io per giudicare E' bella Con le fighe bianche a baciare Innessata al guai in mare Luce a lei Appena finirà questa quarantena Sono stufo di stare a casa Allora cosa sto dicendo Il video è fatto bene Sa che sapete quel video Del ballo americano Che fanno Quegli effetti Ha fatto bene Anche bene Sapete perché i tornelli Di bello figlio Sono sempre Sono sempre facili Da memorizzare Perché Sono due parole E te le ricordi sempre Violento Come back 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 Qualcuno può dire a Conte Di lasciarmi uscire Qualcuno può dire a Conte Di lasciarmi uscire Boy Esci Quando decide Quando decide Non so Quattro parole Vogliamo festeggiarne Come back Violento Come back Violento Violento Ok Allora diciamo Quattro parole Quattro parole Da dire La base È fantastico Della canzone Un altro da dire La canzone È fantastico La canzone È così così Sono il testo Di bello figo Sai Quindi Vabbè Io ho detto che Paravo un po' Con questo video Perché Sapevo già il testo Come se l'avessi scritto Io il testo Della canzone Quindi Non lo so Boh vi ringrazio Ci vediamo un altro video Bella a tutti Ciao Ciao Ciao